A Lezzeno, da secoli, succedono fatti strani, molto strani. El Nuè, che beveva tanto vino quanto acqua, cadde nel diluvio universale. Si addormenta ubriaco e ogni notte sogna di poter versare nel suo bicchiere da whisky la Via Lattea. El Malvist, contrabbandiere di razza, che da mesi sogna di rubare la luna in carne ed ossa. Poi c'è il Gabola e il Bagola, due contaballe. Il secondo dice di aver battuto a scacchi il campione in carica della provincia di Como. Ma era un gatto. Il primo è una donna che dice di pregare sempre il Signore, ma... La fufa, poi, ha il terrore di ogni granello di polvere e lava i suoi panni tutta la notte, senza sosta. E tutta la notte anche la pules, la pulce, fa risonare il suo ghigno quando il pioch, il suo amante, si arrampica fin nella sua stanza. Lontano da Lezzeno, in mezzo al lago, suona ogni notte l'artefice dei loro incubi, un violino stregato, il Danà, il dannato. E suona, dannato com'è, nel suo tabarro nero come il carbone sotto il cappello. Una volta finito di suonare, ritornava in silenzio lungo i vicoli nascosti dal sole, perché amava il buio e non la luce. Mentre camminava, incontrò la donna più bella di Lezzeno, la Fugarì, dagli occhi ardenti come il fuoco. Decise di farla innamorare con il violino, ma su di lei non aveva effetto.
così passarono due notti. Alla terza, lei si tuffò nel lago. Per fortuna, ogni mattina il sole sorge sul lago. Eppure, qualcuno ancora giura di sentire la fugarì o il maestro suonar la notte sotto la luna.